Oggi vado a fare una giratina in moto con degli amici e ogni volta che non porto la GoPro succedono cose fighissime. Come volevo dimostrare, il passo San Boldo era chiuso, quindi abbiamo fatto un passo bellissimo che non avevo mai fatto panoramico e ovviamente io non ho la GoPro. Ah, ua, ua. Credo si chiami la legge di Murphy. Ora testeremo la legge di Murphy anche sul mio pisellino, quindi io farò la pipì qui in un posto appartatissimo e sicuramente arriverà a 20 ciclisti. Attento. Però ruspa dei calcetti. Qui sei a passo Brocon. Però la ditta è grave. Quindi adesso andiamo in un club nudista gay. Esatto. Dove Yuri apre il trenino. Vabbè, allora. Con l'acqua e maralta. Ugan! Sai che oggi ho visto altri Ugani? Sei felice? Sei felice per sto motivo? Sei felice perché ho visto altri Ugani? Il mio cane è felice quando le parli. Cioè doveva essere calabrese, poi non credo sia calabrese perché quella volta dovevamo andare in ferie in Calabria, poi sono saltate perché ti ho detto purtroppo la Alessia ha dovuto rimanere al lavoro. Quindi io mi stavo un attimo preparando, cioè oltre che culinariamente, cioè non nel senso discorso del culo, no, culinariamente nel senso che stavo studiando cosa si mangiava in Calabria, eccetera, eccetera. Dovevo andare anche a Tropea apposta per la cipolla, ma stavo imparando un po' anche il linguaggio, no? E una delle prime parole è stata Ugan, o come iamo, tutto bene. E il cane è felice, vedi? Ora parenti del calabresi, vero CP? Aspetta, che casino col termo. Allora, praticamente, non mi ricordo neanche, sì, dai, qualcosa ho detto nei video. Cosa succede? È stato montato, abbiamo montato un motorino nuovo nell'impianto dell'Alde, l'impianto del liquido dei Termi, ok? Quindi questo motorino va in una sorta di polmone di vasca dove si inserisce il liquido dei Termi e lì questa ventolina gli dà quella forza al liquido perché giri attorno al camper. Credo che più o meno sarà una ventina di metri di giro più o meno ad occhio, no? Il camper è lungo 6,80 e largo 2,30. Solo che questa ventolina già aveva 3000 giri contro i 3008 che dovrebbe essere l'originale. In più secondo me anche meno coppia, quindi sì 3000 giri, ma poi quando la metti in acqua nel liquido vedi che gira lentamente, ok? E per questo motivo la caldaia puretta va, ma il liquido non gira e quindi il liquido resta nell'80% dei termi resta freddo potocco, hai capito? Vabbè, però, quindi domani andremo a prendere un motorino, vabbè non voglio come vado in modo di spoilerare massa robe, regolabile di velocità, in modo tale che se ci sono problemi che è troppo veloce, ci sono problemi che è troppo lento e il camper è in pendenza e questo e quello, cazzo è regolabile, così non sbagli. Ecco qua, montato il potenziometro in questa scatolina. La roba difficile come sempre è stato creare il supporto perfetto che si attaccasse sotto agli attacchi del motorino. Comunque vabbè, questo fa dai 1000 giri agli 8000 e passa, quindi perfetto. Con potenziometro posso farlo andare a 4000, 5000, quello che voglio, e me lo attacco alla parete dentro all'armadio del camper. Perfetto, guarda, anche il click di spento, tac, e poi regoli, perfetto. No, che adesso che ho imparato come funziona, poi si può fare tanti altri giochetti in futuro. Praticamente tu devi collegare il tuo dispositivo al potenziometro, in questo caso è qui su motor positivo e negativo, e qui nell'entrata ci fa il positivo e il negativo dell'alimentazione che avrebbe dovuto alimentare il tuo dispositivo, ok? Quindi invece di attaccarlo al tuo dispositivo lo attacchi qui e questa parte qui l'attacchi al tuo dispositivo. Questo bypassamento è regolabile tramite appunto questa levetta, il potenziometro. Hai capito il gioco? Qui sul nuovo motorino non c'è scritto qual è il positivo e qual è il negativo, in ogni caso non è un problema nei dispositivi a 12 volt in quanto semplicemente inverte il giro, ok? Quindi se metti qua il positivo e qui il negativo gira non so in senso orario, fai il contrario, gira in senso antiorario.
Sei tu d'accordo, CP? Dimmi, sì? Sì? Sei d'accordo? Sì. Oh, il CP l'ha detto sì, vedi tu. Sì, col fa così vuol dire sì. Esatto, tu visto che l'ha toccato. Hai che va ben così. Adesso, versi, stacca le luci, la grassa dei misteri. Tu schermo è enorme che scingono, sì? È una doccia, praticamente un box doccia. Allora me lo metto qui, tra l'altro appoggiato a questo coso qui, che, eccola, con del bioadesivo, pensavo. Qua riesco a girare la levetta, sì, riesco, perfetto. E adesso prendo le misure per fargli il cavo e la corrente. E boh, adesso l'ho passato qua per prendere le misure del cavo e la corrente per andare da qui a qui. Ma e ora Singano come va? Funziona? Non funziona? Sì, scusa, è vero. Perché a fare le robe di fretta perdi pezzi, salti pezzi, non apprezzi la vita, non ci ritorni sulla vita, ossia sulle piccole cose vissute, no? Da rivivere un po' con la memoria. È bello a volte, sai? Pertanto, ritornando un po' indietro nel rivivere con la memoria quello che abbiamo vissuto, ti direi che concludiamo la storiella. Concludiamo la storiella, dai, sì, con la buona riuscita del lavoro, ossia la ventola funziona perfettamente, funziona molto meglio dell'originale perché i termi si scaldano molto più facilmente. Probabilmente l'originale già quando funzionava o aveva perso già potenza da anni o comunque slittava, perché il problema grande che abbiamo avuto era il fatto che il perno in acciaio liscio, sferico, rotondo, slittava all'interno del tubo di gomma, e dopo averne provate di tutti i colori abbiamo fatto praticamente, con una fresa abbiamo un po' tra virgolette rovinato questo cilindro, no, del perno, e l'abbiamo reso più un rettangolo. Poi ci ho messo, diciamo, dell'attack, poi delle fasce termoristringenti. Una volta ristrette con l'accendino le ho inserite in questo tubo di gomma, e una volta lì poi con del fil di ferro, diciamo, spesso, forse non era ferro, era o acciaio o rame, adesso non mi ricordo cosa abbiamo usato, comunque del filo che poi non si riallarga, con la pinza è stato stretto, e da lì ovviamente puoi tirare quel che vuoi, non esce niente, insomma, ecco. Ah sì, poi abbiamo rincolato anche la parte sotto che era ceduta, esatto. Adesso funziona tutto alla perfezione. Fatta caso, ho trovato così al primo colpo la velocità giusta per far girare i termi, quindi non fa rumore, silenziosissima, non è troppo lenta, non è troppo veloce, quel che basta per scaldare subito immediatamente i termi e anche quelli davanti, quindi proprio dà il giro completamente a tutto. Quindi sono molto felice, grazie Dio, come sempre, e basta. Adesso non lo so cosa accadrà della vita. Il lavoro si è un po' fermato, ha un po' rallentato, che non so se è un bene o un male, credo che sia un bene. Così posso godermi un po' la vita dal lato non lo so, proseguiranno un po' gli studi sia del lavoro che di me stesso. Ho tanti bei libri nuovi da leggere e niente, una bella batosta che è il tagliandone della moto, 1500 bomboloni, porca troia. Vabbè, là dobbiamo tirare giù tutto il motore, aprire tutto, controllare le valvole, fare il registro valvole, cambiare la guarnizione della testata che dopo 20 passanni giustamente è da cambiare, e cambio olio, filtri, quelle cagatine là, e basta, insomma, dai. Tocchiamo ferro che non ci siano dei bilancieri scromati, ma spero che no, insomma. Appunti motociclistici per i miei amici motociclistici. Il proprietario della moto mi raccontava che il registro valvole era già stato fatto, però non so, ci sono stati dei piccoli segnali che non mi hanno fatto credere a questa storia, perché lui ha detto che ha lavorato in Ducati, poi però lavora in un negozio di vernici,
quindi boh, io credo che un meccanico che ha lavorato in Ducati un lavoro come meccanico lo trova, hai capito, soprattutto, boh, vabbè. Comunque adesso non per farmi i cazzi degli altri, sono state queste cose che mi hanno fatto dubitare della veridicità del registro di queste valvole, quindi preferisco spendere, smontare tutto piuttosto che spendere molto di più poi per cambiare pezzi. Hai capito che ho anche la fortuna di avere Alessia che ogni tanto capisce la vita, no? Cioè sembra quasi una critica, in realtà no, è un complimento, porca troia. Questo per dire che niente, mi chiama, adesso è sera tardi, sto andando diciamo da lei, ho detto ascolta, dormi in camper e mi fa che ho detto dai che andiamo a farci una passeggiata in riva al mare. Cioè, col vento e a piova, ho detto idea fantastica, aggiudicata. Guarda che bella la luce, i sassi. Vedi i sassi in spiaggia. So, Babbo Natale. Aspetta che vediamo se devo annaffiare le piante in giardino, vediamo sotto. No, direi di no, col 96% di umidità direi proprio di no. Oh, buongiorno, chi c'è qui? Ah, c'è quel cane, quello che ti tiene sveglio la notte, che va a fare i giri e poi la mattina di giorno dorme. Lo so, quel cane che va su e giù, avanti, indrio, tutte le notti. E quel cane? Tasi va che dietro sistemami assieme. Tasi va che non pago io perché non è mia. Credo ragazzo che non dobbiamo mai dimenticarci delle nostre fortune. Io guarda che bella la luce là in fondo, cioè, guarda. Che spettacolo. Per riassumerti questo ti voglio fare l'esempio di questa mattina. Io ho la possibilità tipo ora di farmi una mega girata col cane, aspetta che lo perdo, vedo. Un po' a tempo indeterminato, nel senso posso stare quanto voglio, è una grande libertà, però attenzione, costa come libertà, perché giustamente se lavori alla mattina alla sera hai i soldi, però lavorando la mattina alla sera poi non hai la vita, cioè, sono due cose che non vanno sempre a braccetto, no? E il punto è proprio questo, cioè non che non vanno a braccetto, di pensarci, perché sennò diventa normale, cioè non è normale, almeno se mi ricordo la vita che avevo un tempo, avere una mattina e star qua a guardare il mare tranquillo, fare quel cacchio che voglio, cioè, capisci? Non è per niente normale, ma se tu non ci pensi diventa normale, hai capito? Un'azione ripetuta nel tempo diventa normalità, cioè perde il suo potere. Tranne scorrese del CP, quei poi faghi quanta che gli vuole spusa sempre compagni, Dio caro, anzi se una peso che altra. Ah vabbè scherzo, il cane è in perfetta salute, non è che fa tutte queste scorregge, ha i suoi periodi, una volta all'anno, alla scorreggite. E adesso devo riguardare il libretto, non so se sta andando per i 16 o per i 17, quindi sì, è un'età a dir poco record, veramente record. Di solito un pitbull dura dagli 8 ai 12 anni, quella è la media. Coltiva poi anche la sacra opportunità di continuare ad essere bambino, questo perché dopo te vedi cosche qua dentro. Io ci scherzavo, dicevo cazzo, ma che bello sta carta che hanno usato, ho detto bravi, ma veramente ho detto proprio bravi tra me e me, e dopo vengo a leggere. Guarda, collage realizzato dai bambini della scuola dell'infanzia, vabbè, in collaborazione con l'artista Thomas Florindo, per carità ci va bene, però insomma hai capito, te l'hanno fatto i bambini. Lascio il CP qua in villeggiatura e questo era il discorso di poco fa. Attenzione, suspense, boh, bellissima foto, eccola qua, scala 1 a 10, stupenda, cioè originale della Hot Wheels e ancora con la schedina per l'invio della garanzia immacolata. Sì, l'ho pagata veramente poco, non ti dico quanto. Che catterò al posto, poi il momento là. Ecco, ho messo che altre, una 2, quella del Fogarty, quell'altro 996 e il 748 giallo. E dopo cosa ho in camper? La Mini 500, che una volta ho avuto la 500, e il furgoncino di Van Life col coso della birreria per avena. Se lo metto qua non ci sta incastrato giusto, neanche a farlo apposta, accidenti. Sta incastrato giusto, cavolo, quindi è perfetto lì. Più poi posso mettere questo qui, no, questo va più in là.
qua la rosa di Gerico che mi ha regalato Alessia, se la incastrono poreta che resta anche mai, e ora la mettiamo qua. Esatto, qua bandierina di un stuzzichino sloveno che si vede che ho da avere qualche bel ricordo. Il furgone di Van Life qua, è proprio nascosto, neanche ci sta. Accidenti. È un casino. No dai, che cavolo la base, tanto oggi non c'è neanche lavoro. Io ho imparato dalla mia vita lavorativa che, ok, se mi diverto, ok, non vengono su lavori. Adesso non ha senso, sta roba è solo una coincidenza, te lo anticipo. No? Però quando mi metto a studiare cose di lavoro, oh porca puttana, attacca arrivare a telefonare di continuo e avere un sensore, quindi non riesco mai a studiare quelle cose che mi servono per ampliare certi campi della mia professione. E quindi vabbè, adesso facciamo un relax, sistemando un po' qua i modellini e le cose, dopo mi metto a studiare così sui lavori. Desmonto tutto, così faccio anche una cernita di quello che ho, che mi serve, non mi serve, capito? Cioè, è comodo sto portaminuteria, cioè è sottovalutato perché sta tante robette, e anche sto trappanetto qua mi piace tanto, la ricarica in USB e ha tutte le sue puntine. Ecco, perfetta, eccolo là, sì, perfetto, ho deciso di fare così, esattamente, sì. Poi basta per ovvi motivi di peso, insomma, basta strafanti. Dici che i tuoi fiori si sono rovinati, non hai abilità. Questa nazione brutta ti fa sentire asciutta senza volontà. E giochi a fare Dio manipolando il tuo DNA. Così se vuoi cambiare invece resti uguale per l'eternità. Ma non c'è niente che sia per sempre, perciò se da un po' che stai così male, il tuo diploma è fallimento.